Salve a tutti. I lettori della UPR hanno deciso di celebrare la Giornata Mondiale della Poesia, che cade il 21 marzo di ogni anno, con una selezione di poesie legate in qualche modo anche al momento che stiamo vivendo. Pablo Neruda, spiego alcune cose. Domanderete dove sono i lillà? E la metafisica coperta di papaveri? E la pioggia che spesso percuoteva le sue parole riempendole di pertugi e di uccelli? Tutto ciò che mi accade, vi dirò. Vivevo in un rione di Madrid con campane, con orologi ed alberi. Di là si vedeva il volto secco della Castiglia, come un oceano di cuoio. La mia casa era detta la casa dei fiori, perché dappertutto scoppiavano gerani. Era una bella casa, piena di cani e di bambini. Raulo, ricordi? Ricordi, Rafael? Federico, ricordi sottoterra? Ricordi la mia casa coi balconi dove la luce di giugno soffocava fiori nella tua bocca? Fratello, fratello. Torre, tutto era un gran vociare, un sapore di merci, cumuli di pane palpitante, banchi del mio rione di Argelès con la statua, simile a un pallido calamaio tra i merluzzi. L'olio raggiungeva i cucchiai, un profondo puzzare di piedi e di mani gremiva le strade. Metri, litri, essenza acuta della vita, pesci affastellati, trama di tetti dove si smarrivano freddi raggi di sole, delirante avorio, fine delle patate, pomodori ripetuti fino al mare. E una mattina tutto prese fuoco, e una mattina roghi uscirono dal suolo a divorare persone, e da quel momento incendi, spari, da quel momento sangue. Banditi con aeroplani e con mori, banditi con anelli e con duchesse, banditi con neri frati benedicenti, venivano dal cielo a uccidere dei bambini. E per le strade il sangue dei bambini scorreva semplice, come sangue di bambini. Sciacalli che lo sciacallo scaccerebbe, pietre che il cardo secco morderebbe sputando, vipere che le vipere odierebbero. Di fronte a voi ho visto il sangue di Spagna sollevarsi, per annegarvi in una sola onda di orgoglio e di coltelli. Generali, traditori, guardate la mia casa morta, guardate la Spagna a pezzi. Ma da ogni casa morta esce metallo ardente, non fiori, ma da ogni squarcio della Spagna esce la Spagna. Ma da ogni bambino morto esce un fucile con occhi, ma da ogni delitto nascono proiettili che scorreranno un giorno la lana del vostro cuore. Chiederete perché la sua poesia non ci parla del sogno, delle foglie, dei grandi vulcani del suo paese natio. Venite a vedere il sangue per le strade. Venite a vedere il sangue per le strade. Venite a vedere il sangue per le strade. Gabriela Mistral, dammi la mano. Dammi la mano e danzeremo. Dammi la mano e mi amerai. Come un solo fior saremo, come un solo fiore e niente più. Lo stesso verso canteremo, con lo stesso passo ballerai. Come una spiga onduleremo, come una spiga e niente più. Ti chiami Rosa ed io Speranza, però il tuo nome dimenticherai, perché saremo una danza sulla collina e niente più. Si è svegliata la strada di Marina Ivanovna. Si è svegliata la strada. Guarda, stanca, con gli occhi aggrottati dalle finestre mute, sui volti assonnati, rossi per il gelo, che scacciano con i pensieri il sonno caparbio. Coperti di brina gli alberi neri, con la traccia misteriosa di divertimenti notturni. Nel broccato più splendente stanno cupi come fossero morti tra vivi. Balugina il grigio cappotto sgualcito, il berretto con il fregio, il volto rattristato e le mani rosse premute contro le orecchie ed un grembiulino nero con un fascio di libri. Si è svegliata la strada, accigliata con gli occhi aggrottati delle finestre mute. Addormentarsi, poter dimenticare con pensiero consolante, sogniamo la vita e questo è un sogno. Di Tahar Ben Jelloun, La mia patria è un volto.
La mia patria è un volto, un chiarore essenziale, una fontana di sorgente viva. È mano che attende trepida il crepuscolo per posarsi sulla mia spalla. È una voce di singhiozzi e di risa, un sussurro per labbra che tremano. La mia patria non ha altro orizzonte che trattenuta tenerezza negli occhi neri, una lacrima di luce sulle ciglia. È un corpo di tormenti preziosi, come un fascio di radici vicino alla terra calda. È poesia generata dall'assenza, un paese che nasce sul bordo del tempo e dell'esilio, dopo un sonno profondo, sospeso a un albero dai fragili rami agitati nel vento. La mia patria è un incontro, avvenuto su un letto di foglie, una carezza, per dire, e uno sguardo, per dormire, paese lontano dalle parole tanto da calpestare il ricordo. Tra le nostre dita un ruscello, perché il silenzio sia. Il mio viso è di quel cielo ostinato, vuoto, ferito dall'eleganza del rifiuto. La mia caduta è il nostro amore, albero dissanguato, sfigurato dalla grazia spezzata. Lo stesso dolore ha afferrato i nostri corpi. Restano quei versi, cordoglio tardivo per una patria che non ha più volto. Di Derek Walcott, Amore dopo amore. Tempo verrà in cui con esultanza saluterai te stesso, arrivato alla tua porta, nel tuo proprio specchio. E ognuno sorriderà al benvenuto dell'altro e dirà: siedi qui, mangia. Silenzio, si sente tu. Amerai di nuovo lo straniero che era il tuo io. Offri vino, offri pane. Rendi il cuore a se stesso, allo straniero che ti ha amato per tutta la vita, che ha ignorato per un altro che ti sa a memoria. Dallo scaffale tira giù le lettere d'amore, le fotografie, le note disperate. Sbuccia via dallo specchio la tua immagine. Siediti, è festa e la tua vita è in tavola. Saluterò di nuovo il sole, un'altra nascita. Anche questa donna prematuramente per un incidente d'auto. Saluterò di nuovo il sole e il torrente che mi scorreva in petto e saluterò le nuvole dei miei lunghi pensieri e la crescita dolorosa dei pioppi in giardino che con me hanno percorso le secche stagioni. Saluterò gli stormi di corvi che a sera mi portavano in offerta l'odore dei campi notturni. Saluterò mia madre che viveva in uno specchio e aveva il volto della mia vecchiaia. E saluterò la terra, il suo desiderio ardente di ripetermi e riempire di semi verdi il suo ventre infiammato. Sì, la saluterò di nuovo. Arrivo, arrivo, arrivo con i miei capelli, l'odore che è sotto la terra e i miei occhi, l'esperienza densa del buio, con gli arbusti che ho strappato ai boschi dietro il muro. Arrivo, arrivo, arrivo e la soglia trabocca d'amore ed io ad attendere quelli che amano e la ragazza che è ancora lì. Sulla soglia traboccante d'amore, io la saluterò di nuovo. Les Murray, il verde di tendenza. Il denaro solo un mezzo ai nostri fini? No, noi siamo termini nella sua logica. Il denaro è un alieno. Senza di lui a milioni mangiano rifiuti. Anche il denaro può morire di fame, ma così moriamo anche noi per lui. E di chi è il servitore allora? Le sue forme più deboli sono in maschera sul retro, ritratti a incisioni a tinte tenui, di re, gente di successo, donne col berretto frigio, signori della guerra che ha messo sulle carte nuove nazioni. Ma il denaro non si incontra mai nudo in giro, carte di credito, metalli, semplici numeri elettronici, in elenchi incolonnati, sono solo sue espressioni e noi siamo i genitali del denaro.
di Catherine Masfield, Solitudine. Ora è la solitudine e non il sonno che viene la notte a sedersi vicino al mio letto. Distesa come una bimba stanca, attendo il suo passo e la guardo spegnere la luce con un soffio lieve. Salendo immobile, non si volge né a destra né a sinistra, ma stanca, stanca, abbassa il capo. Anche lei è vecchia, anche lei ha combattuto tanto da meritare la corona di alloro. Nella triste oscurità, lenta rifluisce la marea e si infrange sopra un'arida spiaggia inappagata. Soffia un vento insolito, poi il silenzio. Sono pronta ad incontrare la solitudine, a prenderle la mano, ad aggrapparmi a lei, aspettando che la terra riarsa si imbeva dell'atroce monotonia della pioggia. Di Wisława Szymborska, La fine e l'inizio. Dopo ogni guerra c'è chi deve ripulire. In fondo un po' d'ordine da solo non si fa. C'è chi deve spingere le macerie ai bordi delle strade per far passare i carri pieni di cadaveri. C'è chi deve sprofondare nella melma e nella cenere, tra le molle dei divani letto, le schegge di vetro e gli stracci insanguinati. C'è chi deve trascinare una trave per puntellare il muro. C'è chi deve mettere i vetri alla finestra e montare la porta sui cardini. Non è fotogenico e ci vogliono anni. Tutte le telecamere sono già partite per un'altra guerra. Bisogna ricostruire i ponti e anche le stazioni. Le maniche saranno a brandelli a forza di rimboccarle. C'è chi con la scopa in mano ricorda ancora com'era. C'è chi ascolta, annuendo con la testa non mozzata. Ma presto gli gireranno incontro altri che ne saranno annoiati. C'è chi talvolta distotterrerà da sotto un cespuglio argomenti corrosi dalla ruggine e li trasporterà sul mucchio dei rifiuti. Chi sapeva di che si trattava deve far posto a quelli che ne sanno poco e meno di poco e infine assolutamente nulla. Sull'erba che ha ricoperto le cause e gli effetti c'è chi deve starsene disteso con la spiga fra i denti, perso, a fissare le nuvole. Nazim Hikmet, Alle porte di Madrid. Non ascoltare le voci delle sfere dell'aldilà, né intrecciare nella trama delle righe poesie ermetiche, né cercare con pazienza di orafo rime graziose e fini espressioni. Stasera, grazie al cielo, io sto più su di tutto ciò. Stasera io sono un cantastorie di strada. La mia voce è semplice, senza artifici. E tu non puoi udire la mia canzone. È notte, nevica. Tu sei alle porte di Madrid. Davanti a te hai l'armata dei nemici che è venuta per uccidere tutto ciò che c'è di più bello. La libertà, il sogno, la speranza e i ragazzi. E nevica. E forse i tuoi piedi nudi gelano, nevica, ed ecco, in questo istante, che io penso a te con tutto il mio cuore, forse una pallottola spezzerà la tua vita, una ferita che ti sei presa al nord. Forse tu sei quello che per ultimo sparò nella notte che gli Junker bombardavano Bilbao, o servivi come bracciante nelle tenute di un qualche conte Fernando Velasquero di Cortolon, o avevi una botteguccia sulla Porta del Sole, e vendevi le frutte ai coloni spagnoli. Forse non avevi alcun talento, o forse avevi una bella voce, o eri uno studente, un futuro giurista, e i tuoi libri, sotto i cingoli di un carro armato italiano, sono rimasti nella città universitaria. Forse non credevi in Dio, e forse invece portavi una piccola croce di rame a un cordino di seta. Chi sei? Come ti chiami? Quanti anni hai? Non ho visto la tua faccia e forse non la vedrò. Forse
Essa ricorda le facce di quelli che batterono le bande di Kolchak in Siberia. O, in qualche tratto, tu ricordi coloro che sono caduti a Dom Lupinar. O somiglia a Robespierre. Non hai udito il mio nome e non l'udrai. Tra noi due, fratello, ci sono mari e monti e le mie maledette catene, le prescrizioni del comitato di non intervento. Non posso venire da te. Non posso mandarti di qui né una cassa né cartucce né uova né un paio di calze di lana. So che in questo gelo i tuoi piedi nudi là alle porte di Madrid come due bimbi gelano al vento. E so che tutto ciò che in questo mondo c'è di grande e di bello, tutto ciò che sarà fatto dagli uomini, tutta la verità futura e la grandezza che io aspetto con tanta ansia nel cuore, tutto questo riluce nei tuoi occhi. Sentinella mia, stanotte, alle porte di Madrid, e so che oggi non posso, come non potei ieri, e non potrò domani, fare nient'altro che pensare a te e amarti. È fatto giorno di Rocco Scotellaro. Inizia con una citazione di un canto popolare che è a parte, che dice: scegliere me la voglio la più bella, terra per terra la voglio portare. È fatto giorno, siamo entrati in un gioco anche noi con le facce e i panni che avevamo. Vanno i più robusti zappatori a legare il battaglio alle campagne. Oggi deve bastare questo canto dei cortei vagabondi verso le piccole croci di legno. È salita dalla rabatana, è scesa dalle case del monte, la folla dei pastrani che macchiano le vie e battono le mani. Ma crudeli i mostri di cartone crescono sui loro capelli. Benedicono, gettano soldi come confetti e scuotono la frusta. Esce allora uno scalzacane informe che ha miracolosamente voce, dice lui, di un luogo nascosto e di una donna che dorme. Sappiamo tutti la sua vera gloria, signore della croce, che non hai più bisogno di incensi. E voi risentirete un canto nuovo, che è il più antico gemito di un fanciullo, il più pazzo strillo di una donna. E voi imparerete la via sottomessa che viene da un paese dove bisogna andare con la felicità della paura di andare incontro all'amore. Allungate i passi, papi e governanti, alla luce degli scalzacani che vi hanno smentito, perché nel cielo si alza il sole e dice tutte le verità, anche di voi, e per farvi accettare ci togliete il cuore e la lingua. Dice che due tizzoni fanno il fuoco stasera nelle casupole affumicate. Aiuta, vento, lo scalzacane, toccato dal filo del dolce sonno di lei, che corre inseguito al suo scialle di rosa del tramonto. Ella promette alla noia vincente la leggenda perduta e che la notte non sarà più scura e silenziosa. Di Franco Arminio, L'entroterra degli occhi. Pensa che si muore e che prima di morire tutti hanno diritto a un attimo di bene. Ascolta con clemenza, guarda con ammirazione le volpi, le poiane, il vento, il grano. Impara a chinarti su un mendicante, coltiva il tuo rigore e lotta fino a rimanere senza fiato. Non limitarti a galleggiare, scendi verso il fondo, anche a rischio di annegare. Sorridi di quest'umanità che si aggroviglia su se stessa. Cedi la strada agli alberi. Joseph Brodsky, una canzone. Vorrei che tu fossi qui, caro. Vorrei che tu fossi qui. Vorrei che ti sedessi sul divano e io mi sedessi vicino. Il fazzoletto potrebbe essere tuo. Lacrima potrebbe essere mia. Scorre sul mento, anche se potrebbe essere, ovviamente, viceversa. Vorrei che tu fossi qui, caro. Vorrei che tu fossi qui.
Vorrei che fossimo nella mia macchina e tu cambi marcia. Ci troveremmo altrove, su una spiaggia sconosciuta, oppure ripareremmo dove siamo stati prima. Vorrei che tu fossi qui, caro. Vorrei che tu fossi qui. Vorrei non conoscere l'astronomia quando appaiono le stelle, quando la luna sfiora l'acqua che sospira e si sposta nella sua pennichella. Vorrei avere ancora 25 cent per comporre il tuo numero. Vorrei che tu fossi qui, caro, in questo emisfero, mentre siedo in veranda sorseggiando una birra. È sera, il sole tramonta, i ragazzi gridano e i gabbiani piangono. Che motivo c'è a dimenticare se è seguito dalla morte? Di Jacques Prévert, Corteo. Un vecchio d'oro con un orologio a lutto, una regina di pena con un uomo d'Inghilterra e lavoratori della pace con i tutori del mare. Un ussaro della compagnia con un fesso della morte, un serpente da caffè con un macinino con gli occhiali, un cacciatore di corda con un danzatore di teste, un maresciallo di schiuma con una pipa in ritirata, un neonato in abito nero con un gentleman in fasce, un compositore da forca con un pendaglio di musica, un raccattatore di coscienza con un rettore di cicche, un arrotino di Coligny con un ammiraglio di forbici, una suora del Bengala con una tigre di San Vincenzo di Paola, un professore di porcellana con un aggiustatore di filosofia, un controllore della tavola rotonda con cavalieri dell'azienda del gas di Parigi, un'anitra a Sant'Elena con un Napoleone all'arancia, un custode di Samotracia con una vittoria di cimitero, un rimorchiatore di famiglia numerosa con un padre d'alto mare, un membro della prostata con una ipertrofia dell'Accademia francese, un robusto cavallo in partibus con un vescovo da circo, un controllore dalla voce bianca con un piccolo cantore d'autobus, un chirurgo terribile con un bambino dentista e il generale delle ostriche con un apritore di gesuiti. Seamus Heaney, scavare. Tra il mio pollice e l'indice sta la comoda penna, salda come una rivoltella. Sotto la finestra un suono chiaro e graffiante all'affondare della vanga nel terreno ghiaioso. È mio padre che scava. Guardo da basso finché la sua schiena piegata tra le aiuole non si china e si rialza come 20 anni fa. Ritmicamente, tra i solchi di patate dove andava scavando. Con lo stivale tozzo accoccolato sulla staffa, il manico contro l'interno del ginocchio sollevato con fermezza, sradicava alte cime e affondava la lama splendente per dissotterrare le patate novelle che noi raccoglievamo amandone tra le mani la fresca durezza. Il mio vecchio potrebbe impugnare una vanga presso Dio, proprio come il suo vecchio. Mio nonno estraeva più torba in un giorno di qualsiasi altro uomo su alla palude Toner. Una volta gli portai del latte in una bottiglia, turata alla meglio con un pezzo di carta. Si raddrizzò e lo bevve, poi subito riprese a lavorare, intaccando e dividendo, mentre con fiote sulle spalle andava sempre più a fondo, in cerca di buona torba, scavando. L'odore freddo dei solchi di patate, il tonfo e lo schiaffo dell'umida torba, i tagli netti di una lama tra le radici vive si destano nella mia memoria. Ma non ho una vanga per succedere a uomini come loro. Tra il mio pollice e l'indice sta comoda la penna. Scaverò con quella. Di Henri Boucoulou, Le strade di Soweto. C'era un fanciullo vestito di nero che si contava le costole in fondo a una camera chiusa sulla dolcezza della sera. C'era un cane, grosso come la disperazione, che aveva perso una zampa sognando i resti che avanzavano da un pranzo ufficiale. C'era un soldato dal portamento drammatico che ingoiava le pallottole del suo fucile per non vedere più ai suoi piedi donne morire col figlioletto in braccio. C'era una prigione tutta bianca,
con una cella tutta nera, dove uomini, dimentichi del loro nome, erano rinchiusi e mai processati. C'era una donna dallo sguardo spento in attesa dei suoi 11 figli sulla strada del cimitero dove non aveva potuto seppellirli. C'era una voce, bella come la vita, che cantava la libertà su un'aria che suonava come un incubo nell'orecchio del condannato a morte. Di Claudio Damiani, che bello questo tempo. Che bello che questo tempo è come tutti gli altri tempi, che io scrivo poesie come sempre sono state scritte, che questa gatta davanti a me si sta lavando e scorre il suo tempo, nonostante sia sola, quasi sempre sola nella casa, pure fa tutte le cose e non dimentica niente. Ora si è sdraiata, ad esempio, e si guarda intorno e scorre il suo tempo. Che bello che questo tempo, come ogni tempo, finirà. Che bello che non siamo eterni, che non siamo diversi da nessun altro che è vissuto e che è morto, che è entrato nella morte calmo, come su un sentiero che prima sembrava difficile, erto, e poi invece era piano. Salvatore Quasimodo, alle fronde dei salici. E come potevamo noi cantare, con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo, alle fronde dei salici, per voto. Anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Non mi stanco di dire al mio allenatore. Non mi stanco di dire al mio allenatore, getta la spugna, ma lui non sente nulla, perché sul ring o anche fuori non si è mai visto. Forse a suo modo cerca di salvarmi dal disonore, che abbia tanta cura di me, l'idiota, o io sia il suo buffone, tiene in bilico tra la gratitudine e il furore. Alfonso Gatto, lamento di una mamma napoletana. Mio, il figlio, non era della guerra. Dei padroni che lasciano ch'io pianga dietro la porta come un cane, mio. Delle mie mani, del mio petto giallo, ove le mamme seccano sul cuore. Mio e del mare che ci lava i piedi tutta la vita, del vestito nero che m'acceca di polvere se grido. Mio, il figlio, non era della guerra. Non era della morte e la pietà che cerco è di svegliare col suo nome tutta la notte, di fermare i treni perché non parta lui che è già partito e che non tornerà. Mio, il figlio, e la sua morte mia, la guerra. I cavalli mi corrono sul petto, i treni, i fiumi che gli vide, il fuoco marda i capelli, ove la notte sola alle mie spalle s'accompagna. Il vento, resti del mondo allucinato, il sale degli abissi che abbagliano, il lenzuolo del nostro lutto. Questa è l'ultima poesia che abbiamo letto oggi. Speriamo che tutte quelle che sono state scelte siano state gradite e che siete riusciti ad ascoltarle tutte. A presto e grazie ancora del vostro ascolto.